ciao a tutti ragazzi e i miei follower bentornati sul canale traduzione canzoni musica spiegata e dove oggi andiamo ad ascoltare a tradurre una nuova nuova canzone un nuovo testo e che appunto il nostro cavallo di battaglia perché si intitola appunto learn che vuol dire impara you learn impara e quello che noi e quello che io sto cercando di fare ogni giorno traducendo queste canzoni a leggendo tutti gli articoli anche su internet sui libri e per imparare a capire la mia passione che la musica e l'altra mia passione è che imparare le altre lingue e quindi attraverso le canzoni diciamo che c'è una corsia preferenziale in cui si può si può percorrere con audacia con fermezza con serietà con costanza e quindi sempre imparare sempre imparare ogni giorno dal sia dagli errori sia dalle esperienze sia dalle vittorie dalle sconfitte imparare e imparare a capire il mondo in cui viviamo in cui vivremo in cui hanno vissuto i nostri predecessori e quale maniera più diciamo quale maniera più diretta se non quella di imparare dalla musica dalle canzoni dal dal secondo me la la maggiore arte del mondo che appunto sono le canzoni la musica ma andiamo un a parlare appunto di questo testo di analismo risette che l'ho sentito l'altro giorno alla radio casualmente l'ho detto perché non non andare a tradurlo non andare a riascoltarlo attentamente per capire le parole che non conoscevo no che molte parole delle canzoni non si conoscono non conosciamo il significato cantiamo come papagalli e non capiamo i significati quindi detto va bene analismo reset you learn bellissima voce piace molto lei come persona e quindi ha detto andiamo a tradurlo che questo testo che è comunque abbastanza tra virgolette da dato perché del luglio 9 luglio del 96 e quindi sono passati parecchi annetti già da questo singolo ma appunto andiamo a ad analizzarlo che appunto significa si intitola you learn quindi tu impara e quindi è un invocazione no a imparare inizia dicendo i raccomand getting your heart trample on to anyone quindi raccomand vuol dire anche sì raccomandare e si raccomandare comunque consigliare trample to trample vuol dire calpestare schiacciare quindi ti consiglio ti raccomando di farti calpestare il cuore da chiunque quindi è un messaggio masochista masochista però è questo perché come se come se dicesse impara dalle esperienze quindi ti consiglio di farti calpestare il cuore da chiunque in modo che tu possa capire i raccomand walking around naked in your living room io ti consiglio ti raccomando di camminare nuda nudo nella nella tua sala da pranzo swallow it down what a juggled little pill allora to swallow vuol dire inghiottire ingoiare jagged sono vuol dire seghettato quindi mandalo giù ingoia ingoia giù questo questo questa piccola pillola seghettata it feels so good swim in your stomach quindi ti fa stare così bene nuotando nel tuo stomaco quindi questo è come se fosse una figura retorica c'è nel senso di mandare giù questo questo boccone amaro questa pillola come questo boccone amaro in modo che ti possa fare stare possa far star meglio wait until the dust settles dust è la polvere e to settle vuol dire fissare stabilire sistemare quindi aspetta che la polvere si posi you live you learn quindi vivi tu vivi tu impara you love you learn tu ama tu impara you cry you learn tu piangi tu impari you lose you learn tu perdi tu impari you bleed you learn quindi tu sanguini tu impari you scream you learn tu urli tu impari i recommend biting off more than you can chew to anyone allora qua dobbiamo parlarci un attimo su perché allora to bite mordere bite off vuol dire staccare con un morso però qui non è la traduzione non è letterale cioè nel senso qua letteralmente vuol dire ti consiglio di di mordere di più di quanto tu possa to chew vuol dire masticare come chewing gum quindi ti consiglio di mordere di più di quanto tu possa masticare ma non è così perché questo significherebbe consiglio di fare il passo più lungo della gamba per scoprire cose nuove i certainly do quindi certamente lo faccio i recommend sticking your foot in your mouth at any time e questa è la stessa cosa di prima perché letteralmente significa allora to stick vuol dire incollare appiccicare mettere quindi consiglio di infilare di mettere il tuo piede nella nella tua bocca a ogni volta in ogni momento questa è la traduzione letterale ma diciamo che può essere tradotta come ti consiglio di dire di dire stupina stupitaggini in qualsiasi momento questa è la significato più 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 giusto feel free senti di libero appunto di farlo throw it down the cushion blocks you from the wind a buttalo giù buttalo via caution e la con cautela cautela block block to block vuol dire bloccare bloccare appunto quindi bloccare chiudere ostruire ostacolare quindi buttalo giù la prudenza ti ti ripara dal vento hold it up to the rays trattenilo in alto verso i raggi del sole credo you wait and see when the smoke clears aspetta e vedi quando il fumo schiarisce wear it out consumala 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 the way a three year old volto quindi consumala come un bambino di tre anni avrebbe farebbe melt it down you're gonna have to eventually anyway allora to melt vuol dire sciogliere liquefare quindi scioglila tanto alla fine dovrai eventual vuol dire dovrai comunque alla fine dovrai comunque fare in ogni modo the fire trucks are coming up around the band trucks sono i camion band è la curva quindi i pompieri il camion dei pompieri sta arrivando da dietro la curva e poi c'è appunto il pezzo finale the grieve you learn allora to grieve vuol dire addolorato afflitto quindi tu sei afflitto tu impari you choke you learn to soffochi tu impari you laugh you learn to ridi tu impari you choose you learn to scegli tu impari you pray you learn to preghi tu impari quindi la canzone è anche abbastanza complicata perché ci sono delle parole in modo di dire non facilissimi e quindi da studiare con la massima attenzione e diciamo come parola chiave da memorizzare io direi che in questo testo ci sta bene to choke choke the choke del regolare il verbo che vuol dire soffocare e strozzarsi cioè comunque vuolo to swallow che vuol dire ingoiare anche questo secondo me è da da ricordare inghiottire ingoiare e anche secondo me to chew che vuol dire masticare quindi questi queste tre parole diciamo che possono essere parole da da ricordare per imparare appunto di più quindi vi invito a mettere un mi piace al messaggio al video se vi è piaciuto e iscrivervi al canale traduzione canzoni musica spiegata per continuare questo percorso di musica e canzoni musica e traduzioni musica e conoscere altre lingue per capire capire la musica i testi per capire il mondo da dove veniamo dal mondo dove andremo quindi passione musica uguale canzoni e tradotte traduzioni sia lingua italiana che lingua estera capire attraverso la musica attraverso le canzoni il mondo quindi per il momento è tutto mi invito ad ascoltarla attentamente questa canzone che è molto bella ha un bel messaggio you learn di Alice Morissette per il momento è tutto alla prossima ciao